Buongiorno a tutti amici, finalmente siamo pronti per visitare il primo castello e Davide ci dice come si chiama. Proprio io devo dirlo. Non hai ripassato stanotte? No. Vabbè, allora non c'è problema, era una scenetta, ce lo dice Rita. Non ho ripassato neanche io. Ah, neanche tu? No. Porca No, non me l'hai detto, sei un professore. Porca miseria, già ce li ho i miei collaboratori. Si chiama Castello di Meudville. Già ce li ho i collaboratori. Non mi ricordo. E allora non mi Voleva resta. fare il Non mi sapientone, resta. voleva Non mi prendere la resta. pena a controllare. Non mi resta che dirvelo io allora. Comunque, benvenuti al castello di Peles. Andiamo a visitarlo. Il parcheggio dovrebbe costare 10 euro. E il castello abbiamo fatto i biglietti online stamattina e costano 20 euro a testa, 60 euro in tre. Abbiamo pagato il parcheggio 12 euro e fanno questo gioco 40 a lei un'ora, 60 tutto il giorno, quindi ovviamente le persone pagano 60 e questi prendono 12 euro per ogni macchina e mezzo che parcheggia. Va bene, a noi ci sta bene, potremo andarcene anche domani mattina tranquillamente, senza più fretta, però non faremo così, ce ne andremo presto. 40 a lei un'ora, 60 tutto il giorno, ovviamente tutti fanno 60. Certo, però vabbè, ci sta, no? 12 euro, cioè uno può venire qui, se fosse un prezzo ragionevole all'ora uno farebbe 2 o 3 ore e se ne andrebbe. Se fosse... Sì, ma dico, non è un gran prezzo per stare tutto il giorno. Per stare tutto il giorno no, ma se uno deve visitare il castello in un'ora e mezza e andarsene, 12 euro è molto. Si trattiene a pranzo. Vi dicevo, abbiamo prenotato i biglietti online, comprato, e l'ingresso nostro è alle 11, però magari se andiamo anche alle 10 e mezzo è meglio. Se le facevano in dei posti belli queste costruzioni, guardate che posto meraviglioso. Magnificamente arredato e conservato, Rita, dovrebbe essere un castello meraviglioso. Bellissimo, già dall'esterno si vede che è conservato in condizioni ottime. Il castello di Peles è stato costruito tra il 1873 e il 1914 come residenza estiva per la famiglia reale rumena. Questo castello è considerato uno dei più belli d'Europa per la sua architettura rinascimentale e neobarocca. Il castello di Peles è uno dei primi castelli d'Europa ad essere dotato di elettricità. Inoltre al suo interno si trovano una vasta di collezioni di armi, armature, opere d'arte, rendendolo una delle principali attrazioni turistiche della Romania. Siamo in fila, ragazzi, e abbiamo prenotato per le 11, ma non vuol dire niente, magari si entra a mezzogiorno, perché anche tutti questi che sono davanti a noi magari hanno il biglietto per le 11. 11 in punto e siamo pronti per entrare, speriamo. E siamo stati proprio stoppati quando toccava a noi, di fronte alla porta d'ingresso. Adesso magari dovremo aspettare un'altra mezz'ora, chissà. Siamo dentro, ragazzi, hanno sparato il nostro biglietto ed entriamo.
In internet c'è scritto che è considerato uno dei più bei castelli del mondo, quindi godetevelo insieme a noi. La Sala Fiorentina apre la suite delle 3 sale di ricevimento del Castello di Pelles e fu decorata tra il 1906 e il 1910 nello stile del neo-rinascimento italiano. Ogni materiale è stato importato oppure lavorato nei più grandi officine di tutta Europa. Ad esempio questa sala che sto per farvi vedere, vedete, la decorazione della sala fu realizzata nelle officine tedesche, famosissime senz'altro, in stile rinascimentale tedesco, in noce e Frassino Riccio. Anche la sala che abbiamo visto prima, il vetro, gli specchi arrivavano da Murano, il marmo da Carrara, cioè ogni cosa doveva essere al massimo e chissà quanti soldi e quante spese, probabilmente lasciando
anche il popolo alla fame come per la Reggia di Versailles. Questa invece è la sala per i ricevimenti, è stata sistemata tra il 1890 e il 1892 secondo i progetti dell'architetto francese Charles Le Compris, e comunque vedete ogni cosa era studiata nei minimi dettagli. Paragoni noi non ne facciamo, ma siccome non erano nostri castelli della Loira, non è nostro neanche questo, possiamo dirlo che questo è meraviglioso. È bellissimo, sì, senza ombra di dubbio, è meraviglioso, è tenuto benissimo. Hai visto il quadro di... Questa è una galleria, la chiamano, comunque una sala tutta di marmo, stupenda. Questa era la grande sala dei concerti e come ospiti forse avevano anche la regina Elisabetta. E anche questa era la sala della musica con esposti anche vasi cinesi e giapponesi. Non si facevano mancare nulla, si facevano portare tutto da tutto il mondo. I mobili invece sono indiani. I mobili indiani, dice Rita. Questo era il guardaroba reale. Tradotto ai tempi moderni una cabina armadio. Questa che ho appena inquadrato infatti è la camera da letto reale e qua c'è appunto la cabina armadio, c'era il guardaroba reale. Vedete? Camera da letto reale e guardaroba reale. E questo era il bagno. Attenzione ragazzi, un bidet. Un bidet all'epoca non era scontato. No, è vero, non è scontato neanche adesso. Un bagno stupendo con vasca, bidet, lavabo e una camera apposta dove c'è il water. E questa è la sala da pranzo per la colazione, così definita. Questo che vi sto per far vedere era l'appartamento per gli ospiti, destinato agli ospiti importanti della famiglia reale. E questo è il salone per gli ospiti. Praticamente gli ospiti avevano proprio un appartamento con questo che vi ho appena fatto vedere, che era la sala dove c'era il letto, l'armadio, che è questa. E poi invece da questa parte avevano anche i bagni, quindi la vasca, il lavandino. E questa era una sala dove potersi sedere e magari riposarsi, mangiare. Questo era il salotto. In legno con gli arazzi decorati sui mobili di legno, guardate che spettacolo. Decorato con mobili rococò. Questo era invece il grande salone imperiale. E queste piccoline erano le stanze per le damigelle, vedete il lettino, tavolo, armadi. E questa invece era la biblioteca per gli ospiti. Questa è un'altra stanza per le damigelle, conosciuta nel regno di Carlo I come la Sala Gialla, era l'appartamento, la stanza del primo ministro.
Adesso ragazzi purtroppo si esce, abbiamo finito il giro perché io mi sarei trasferito volentieri in questo piccolo appartamento. E questa è la tomba della regina rumena Elisabetta Carmen Silva. Spero che vi sia piaciuto, io sono rimasto affascinato, noi siamo rimasti affascinati, anche Rita. È un castello meraviglioso, tenuto perfettamente e è stata una bellissima esperienza. Adesso possiamo anche uscire. Rita, vuoi aggiungere qualcosa? No. E qua la statua di Carol I, 1866-1914. Questo era il castello più bello in assoluto, ma domani c'è il più interessante, sì. perché domani c'è il castello di Dracula, ragazzi, nel cuore della Transilvania. Quale bambino e quale persona non ha sempre sognato e desiderato di vederlo, di poterci andare? Io sì, Anch'io. Rita idem. Era nei miei incubi, costantemente. Io mai. Si è un attimino riempito il parcheggio, ma noi siamo tranquilli col nostro spazio. È pagato per 24 ore, ma credo che pranzeremo e andremo via di pomeriggio verso le 4 dopo il solito riposino. L'1:05, orario perfetto, proprio andata di lusso. Adesso organizziamo il pranzo e poi, come vi ho detto prima, ci spostiamo. Ok, non so cosa fare per pranzo, adesso decidiamo insieme. Qualcosa anche di leggero, senza carne, se vuoi, una scatoletta di tonno con pomodori, delle verdure, non lo so. Pasta? Non lo so. E pasta, 2 spaghettini falli, se no poi rimangiamo alle 3. Tortellini o... Vai di tortellini. Adesso apparecchio, Rita ha finito di preparare il condimento per la pasta, ma volevo dirvi che ci troviamo a 933 metri. Ecco perché le temperature sono più gradevoli, siamo già saliti un bel po'. Vedete la mia app? E vi dico quanti gradi ci sono all'ora di pranzo, all'1. Fuori 26,4, ieri ce n'erano 40 ragazzi. E comunque col clima acceso ugualmente stiamo bene. Ragazzi, con questa splendida immagine dei tortellini al sugo, anzi al ragù di Rita, ci salutiamo e ci vediamo questo pomeriggio. Ok? È tutto dal castello di... Carol. Carol I. Non era Carol. Sì, Carol I. Comunque ne sapete troppo. A dopo. A dopo. Ciao. Ragazzi, non ci si vede dall'ora di pranzo perché abbiamo guardato partite di tennis, ho lavorato e sto ancora lavorando, Dado è a fianco che scrive, Sì. e Rita è al suo posto, Indovinate, indovinate? al suo posto, in cucina, e sta preparando qualcosina per la cena e quindi ci vediamo tra poco quando ci sediamo a tavola. Cari amici che ci seguite, vi ho detto che non abbiamo fatto niente e così è stato. Siamo ancora parcheggiati qua dove siamo da ieri praticamente. Poi oggi abbiamo visitato il castello e basta, non abbiamo fatto proprio nulla. Rita ha preparato questa cenetta che adesso assaporiamo e poi TV. Domani mattina ci spostiamo per raggiungere il castello di Dracula e quindi non andate via, non perdetevi il prossimo video o comunque il continuo di questo, perché noi non sappiamo dove cadranno i video. Comunque verrà anche a trovarci un amico, una sorpresa, quindi state doppiamente con noi. Buonanotte a tutti, buona cena prima di tutto. Domani. Adesso mangiamo. Ciao Buona ciao. cena, Ciao. sogni d'oro e ci vediamo domani per il castello di Bran. D'oro, i sogni. Sì. Ciao. Buongiorno a tutti amici.
bel risveglio col castello e sarebbe bello risvegliarsi in quella residenza, ma bisogna essere un re e noi ci possiamo svegliare solo in un camper. Comunque stiamo lasciando questa meraviglia, questo posto bellissimo, lo stiamo lasciando presto perché poi si riempie di gente. Oggi è sabato e si riempie di persone. Sono le 7:40, mi sono già allenato. Adesso dobbiamo raggiungere il castello di Bran, il castello di Vlad l'Impalatore. Dracula, ragazzi, ci vogliono 53 minuti. Siamo operativissimi. Quindi salutiamo Sinaia e il suo splendido castello dei reali. Andarono a vivere i reali, ci vissero i reali. Bellissimo, bellissimo. Comunque 44 km c'è Brasov, ma noi stiamo andando a Bran. Comunque parchi meravigliosi. Questa zona è bellissima. E dobbiamo ancora percorrere la strada più bella del mondo, ragazzi. Così nominata veramente, cercatela. Più panoramica e più bella del mondo. La follia di Ceausescu. Non vedo l'ora di passarci. Transfazaragan. Dovrebbe essere così. Parcheggiati alla Lidl, la nostra solita colazione. Sto già mangiando e poi un po' di spesa e andiamo a parcheggiare vicino all'altro castello e lì verrà a trovarci un amico e staremo un paio di giorni in compagnia. Ci siamo fermati un attimo alla Lidl a fare un po' di spesa e di fronte ci sono le montagne più belle della Romania e sono tutte queste. Però se si leggono le recensioni di questi sentieri, perché su Maps ci sono tutti i sentieri anche sulla mia app, ogni sentiero alla fine parla di orsi, di una ragazza che è stata attaccata e ammazzata da un orso, della possibilità di incontrare orsi, di fare molto rumore sul sentiero per allontanarli e non avere cibo aperto in modo tale da attirarli. Cioè, in due, io e mio figlio, si rischia veramente tanto. Forse un'escursione in 20, come ne ho visto una stamattina, è fattibile, 20 persone tutte insieme, gli orsi hanno paura, stanno alla larga. Ma da solo in due credo che sia abbastanza pericoloso. Non è... non mi piace l'idea. Anche se mi piace l'idea di salire qua perché sono bellissime. Beh, abbiamo sistemato la spesa, c'è stato tutto, proseguiamo. Mancano 46 minuti a Bran. Bran si trova a circa 750 metri di quota e qua invece siamo intorno ai 900. Questa città di montagna si chiama Busteni e la stiamo appena lasciando. E quindi ragazzi vedete? Siamo nel posto più bello in assoluto per fare le escursioni, ma siamo anche in un posto, in una terra di orsi. E io continuo a pensare di poter fare qualcosa, ma è anche pericoloso farlo. Ho visto delle bancarelle passando in questa strada e probabilmente vendono anche formaggi, bibite, miele, ma anche formaggi. Questo è fantastico, è una provola tipica rumena. Madonna che buono!
E questa è una cacciottina, buona altrettanto, ma queste sono fantastiche. E gli ho comprato a questo ragazzino 2 formaggi, una provola buonissima, proprio assurda, poi del buon miele e proseguiamo. Era anche contento degli affari che ha fatto. Abbiamo trattato un po', voleva molto di più, però ci ha guadagnato di sicuro. Dalla mamma. Direzione Parco Nazionale Craiului, se non erro. Comunque Bran a 30 km. Vedete il cartello Bran 30 km. Noi dovevamo andare in quella direzione, ma in questa direzione c'è anche questo parco meraviglioso. Lavatina al camper, sono in piedi dalle 6, guidato, allenato, spesa, riguidato. E ragazzi, ci siamo parcheggiati, Rita ha preparato da mangiare, io nel frattempo ho fatto 2 chiacchiere con un ragazzo spagnolo che è qui con un furgone da solo, dopo ve lo presento. E adesso stiamo aprendo i formaggi che ho comprato stamattina. Da dove si apre? Da dove vuoi? Anche da lì su. Apri Rita. Strano che abbia questo. No? Apri e assaggiamo. Rita, è un formaggio all'oro, non l'hai mai vista perché? No, mi piace questa cremosità. Rita l'ha presa proprio per una prova, ma è diverso, guardate. Vedete dentro com'è cremoso. L'ho sbeccato io per assaggiarlo. Questi sono pastori, che hai comprato dai pastori? Penso di sì. Più buona la provola. Ragazzi, vi voglio presentare José. Prima vi ho parlato, vi ho detto che ho conosciuto un ragazzo e adesso l'ho invitato a bere il caffè. Ciao José. Ciao Roberto. E Rita. E adesso ci stiamo bevendo un caffettino insieme. È venuto a farci compagnia, a fare 2 chiacchiere. Gli facciamo assaggiare anche il mirto bianco, vediamo se gli piace. Per il mio spagnolo. Para el español que hablo yo muy poco, pero te pregunto una cosa, ¿cuánto tiempo estás viajando ahora? Bueno, ahora bueno, me llamo José, llevo 39 días viajando. 39 días. ¿Y te falta o cuánto tienes más de día para viajar? ¿El que quieres? Sí, la verdad es que tengo el que quiero. Tengo que regresar, pero tengo tiempo. Non tengo che regresare pasado mañana, ni dentro di una settimana, ni dentro di 2. Quindi ha detto che anche lui ha il tempo che vuole, è in giro da 3 settimane e ha il tempo che vuole, non ha una settimana o 10 giorni per rientrare a casa. Ok, così 2 chiacchiere ragazzi. Ragazzi, 17:41, dopo che abbiamo salutato José, il nostro amico spagnolo parcheggiato qua di fronte, ci siamo riposati. Risposto a un po' dei vostri commenti. Io adesso sto lavorando e Rita invece si sta allenando qua fuori. Poi chissà cosa faremo, forse nulla oggi, perché visitare questi castelli oggi è domenica, non conviene, era strapieno di gente stamattina quando siamo passati. Conviene lunedì o martedì. Domani però aprono dal pomeriggio, mi sembra dalle 15, di mattina no, proprio perché è lunedì, quindi vediamo. Non so, vediamo se invitare José a cena, mangiare qualcosa insieme, vedremo, adesso decidiamo cosa fare. Siamo qua tranquilli, io nel mio posto, nella mia postazione a lavoro. 7:30, oggi orate al forno, anche se non abbiamo troppe batterie perché sta piovendo ogni tanto e sì, quindi... nuvolo. Sì. Sì, ma orate al forno ugualmente.
vuoi? Sì, sì. Ce la faremo. Allora. Ci siamo, Rita? Sì, ci siamo. Grande. Sì, sì. Bene, chiamo David e si cena. Sì. Questa è la nostra cena. Orata, patate al forno, pomodori, ravanelli. 4 ravanelli ho comprato stamattina perché ogni tanto li compro, ma dopo un giorno diventano molli e li buttiamo, non li mangiamo volentieri. Oggi era un mazzettino da 4 o 5, mai visto, di solito sono mazzi più grandi. Ragazzi, ci siamo. Abbiamo anche ovviamente il vino bianco ghiacciato col pesce. Rita, Si giri Siediti. verso la camera. e mangiamo. Buon appetito. Buona, buona, ragazzi. Domani vediamo, decidiamo se visitare il castello di Dracula o stare qui tranquilli senza far niente. È probabile. È probabile. Ciao a tutti. Ciao, buonanotte.